Stanno arrivando, mi sa, attenzione Eccoli, arrivano Sono qua 79 Avete granate da tirare qua 1 a terra, 158 Attenzione, giocate per i... Curatevi 88 159 Oh mio dio, l'ultimo manca, l'ultimo, l'ultimo Dai, dai, dai Io push 88 Oh mio dio L'ho pure Eppure in live, li ho fatti tutti col sentinelle Questo l'ho fatto a non scop Me la clip, questo me la clip